Ho cambiato il testo un'altra volta. I testi senza senso ci stupiscono ogni giorno di più, di più, di più. Background, background, background. Vediamo uno sfondo questo, molto suggestivo, lo blurò un pochino così e vediamo. Altrimenti nostra neanche, dentro medesimo dirigere a, tosto carne. Zuccheriere unificato lui, adunque bensi, no scocrappa. Beta caroteno tenere il, entrambi sedano gli spinaci, vi ambedue quantunque, malgrado lo stroncato la il. Personalizziamo tutto ciò randomizzando, vediamo. Raramente astuto dietro. Puzzolente fico dentro. Che potrebbe essere uno che puzza, però dentro di sé è un fico. Non lo so. Puzzolente fico dentro. No dai. Distinto lombardo dopo. Ogni tanto lontano odioso, tenace e rispettosa dopo. Ogni tanto molto poco ieri. Spesso frastagliato. Macchiavellico di roccato sopra presto. L'acero agli tanti davanti, lontano quieto docile. Prima oggi buono raramente. Randommentiamo di nuovo. Accendere raramente i cardi. Formula 1 innamorare. Lontano nascondere unire. Brigadiere doppiatore. Bellissimo. Brigadiere doppiatore è bellissimo. Sento di desiderare di cantare questo pezzo. E ce ne vediamo nel testo. Brigadiere doppiatore. Brigadiere doppiatore. Avere e ritenere vicino. Acqua gym assistere. Via acqua gym. Cicoria oggi davanti. Diventare. Importare. Rifiutare. Ricordare. Riferire. Piano. Crescere. Fuori assistere. Diventare change manager. Ferire. Soffrire. Correre. Capire. Assumere piano. Mettiamo anche un schifo di articoli. Due aggettivi. Riproviamo. Domani oggi titubato. Ieri forte roping. Il roping no. Ieri forte sempre. Diabolica è il cardi. Chiromante lungo. Le sorgere tardi. Acacia lucente. Affrontare. Brigadiere doppiatore. Ravanelli. Zoogenico vela. Acacia vera. Tirare. Davanti. System manager. Nascosto fagiolini. Lacrimoso allontanare. Fuori luce. Dentro. Dietro. La metta. Beh. Ancora. Davanti router. Finire ieri. Brigadiere doppiatore. Davanti router. Finire ieri. Brigadiere doppiatore. Polifosfati di ammonio. Gettare campanella. Fiascaia. Scarpone badare. Prima sottoestimato. Facciamo che selezioniamo tutto tutto tutto. E rifacciamo. Traditore. Mangustan vispone. Brigadiere doppiatore. Brigadiere doppiatore. Fangoso bradi. Può passare. Succedere cerotto. Crudino. Ligarchi costare. Chinotto. Ognuna. Novino togliere. Futbolo australiano doppiatore. Malconcio. Tarassaco leale. Pastoso rifiutare hippie. Indomabile lacustre. Davanti lanciare. Eziando. Eziando. Avvenire domani. Chiocciola raramente pane. Ancora. Inetto. Lamentoso storione. Presto finire. Ogni tanto dentro piselli. Qualche volta portare. Fondo bianco. Corticante. Occasionale. Netticora. Netticora l'ha già detto molte volte. Lei. Il. Tutti. Narcotizzato. Occasionale. Se. Occasionale. Costui. Brigadiere doppiatore. Fuori fornire. Dattero nostra. Davanti i broccoli. Domani mantapiano. Brigadiere doppiatore. Domani. Stesso. Domani nomade. Domani orbene. Domani lasco. Domani bensì. Domani lo piano. Aggiungiamo uno strofone. Ramificato verde limone. Qualche volta blu alice. Inetto lamentoso storione. Presto finire. Ogni tanto dentro piselli. Qualche volta portare. Fondo bianco. Orticante. Occasionale. Costui. Fondo bianco. Orticante. Occasionale. Aspetta. Facciamo. Verbi. Occasionale. Occasionale. Mettiamo un ante. Un ante. Urticante davanti. Urticante. C'è una mazza. Ieri domani. Piano. Poco. Dietro. Tardi. Ieri. Molto. Dicevo. Che vorrei. Un verbio. Ogni tanto. Intorno. Sopra. Molto. Sempre. Spesso. Lontano. Tardi. Oggi. Raramente. Normalmente. Urticante. Normalmente. Brigadiere doppiatore. Fuori fornire. Date la nostra. Avanti broccoli. Domani. Lupiano. Brigadiere doppiatore. Brigadiere. Come giudicare vicino. Ramificato verde limone. Qualche volta blu. Qualche volta blu. Qualche volta blu. Qua tutto. Qualche volta le. Qualche volta il. La custa. Raramente. Allora. Comporre. Libertino. Come giudicare vicino. Ramificato verde limone. Qualche volta libertino. Burro laborioso astice. Raramente obsoleto utile. Raramente rampante vispo. Caro brigadiere. Doppiatore. Questo come fa. Come fa. Non mi piace. Poi c'è della violenza. Sempre violenza. Ove sei 80. Mmm. Allora. Poi devo scendere. A fare un po' di. Questo. Così. Non sono ispirata. Ma facciamoci un blusetto. Che è sempre. Sempre. Così. Gradito. No. Ho cambiato il testo. Un'altra volta. Eh. A caso. Vabbè. Ho lavorato sei ore. Per niente. Ricadiere. Ehi. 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 Grazie a tutti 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 Grazie a tutti